5, 4, 3, 2, 1, vai, 30, ritarda destra, 2, gira sporca, è lunga questa, 50, e sinistra, 5 vai, 100, e alle zebri ritarda sinistra, 2, lunga, lunga, chiude alla fine. 6, dentro via, 50, sinistra, 5, meno, in ritarda destra, 2, apri, ritarda destra, 2, apri, per sinistra, 5, in destra, 2, gira apri, in destra, 2, gira apri, 200, destra, 5, vai, per ritarda sinistra, 3, a rosso, chiude 2, 5, vai, per ritarda sinistra, 3, a rosso, chiude 2, a rosso, chiude 2, e apri, 100, a rosso, dentro, via, 100, ritarda poco destra, 4, chiude 3, a rosso, il personaggio, destra 4, chiude 3, a rosso, a rosso, 3, dentro, via, 70, attenzione, sinistra, 3, più lunga, e subito stop, destra 2, su bivio, sinistra 3, lunga, e subito stop, destra 2, su bivio, 50, sinistra 5, piena, e vai, 80, e al muro, sinistra 4, per destra 2, corta, sinistra 4, per destra 2, corta, e sinistra 3, più, in destra 1, sinistra 3, più, in destra 1, per sinistra 4, e subito, sinistra 2, subito, 2, subito, 30, sinistra 4, 2, tempi, e vai, 30, 1, e 2, e sacrifica sinistra 3, sconnessa, in destra 1, sinistra 3, sconnessa, in destra 1, eccola, per sinistra 3, apri, e vai, 30, destra 2, destra 2, in sinistra 3, apri, gialla, destra 2, in sinistra 3, apri, 50, muro stop, destra 2, su bivio, destra 2, su bivio, per sinistra 2, 2, e destra 3, apri, sporca, 50, al palo, destra 3, più, occhio spigolo, in sinistra 6, chiude 2, 6, chiude 2, eccola, e vai, 40, destra 4, più, vai, e 80, destra, destra 3, meno, 3, meno, per sinistra 6, corta, e destra 3, meno, e la muro sinistra 2, meno, stretta, meno stretta, 70, palo sinistra 3, meno, in destra 2, apri, 3, meno, in destra 2, apri, piega sinistra, piega destra, e vai, 70, e attenzione, stop, al palo destra 1, subito, secco, palo stop, destra 1, subito, secco, e apri, 100, palo, sinistra 3, apri, 5, 3, apri, 5, per destra 4, più corta, vai, 50, e destra 4, chiude 3, 4, chiude 3, e subito sinistra 2, più, 4, chiude 3, e subito sinistra 2, più, per ritardo a destra 2, apri, 5, apri, 5, vai, 80, ritardo a poco, sinistra 2, più, 2, più, 30, e destra 5, due tempi, taglia, e vai, 80, e il muro in fondo, sinistra 3, apri, non la prima, la seconda, eccola, e vai, 100, c'è spuglia, attenzione, stacca forte, destra 1, destra 1, per piega destra, e piega sinistra, vai, sinistra 2, sinistra 2, per destra 3, e destra 2, corta, corta, 40, sinistra 2, taglia, 2, taglia, e vai, 50, e destra 2, gira, per sinistra 3, salta, occhio, scompone, e destra 6, per sinistra 3, e subito subito sinistra 2, apri, 3, apri, 3, e vai, 70, e destra 3, più, per sinistra 1, sale, 3, più, per sinistra 1, sale, e vai, 50, per destra 2, gira, 2, gira, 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 occhio, vai, sinistra 5, meno, in destra 3, meno, 30, sinistra 3, corta, e ritarda sinistra 3, per destra 3, lunga, sinistra 3, per destra 3, lunga, la balla scorre qua, in sinistra 2, in sinistra 2, e destra 5, apri, vai, 20, e destra 4, corta, 30, e a muro sinistra 1, in destra 3, apri, e sinistra 3, corta, e subito sinistra 1, corta, apri, 100 pieni, oh oh, dopo muro a destra 2, invece non abbia operato, ok, vai, 100, al cancello, sinistra 2, più, 2, più, per Dossetto, in sinistra 2, subivio, e subito destra 4, meno, in sinistra 6, e destra 2, subivio, destra 2, subivio, 50, rosso destra 2, meno, 2, meno, per sinistra 3, apri, vai, 70, alla colonna destra 1, e subito sinistra 1, e vai, 100, sinistra 5, in attenzione, subito, destra 1, sinistra 5, subito, destra 1, 30, e sinistra 2, e vai, 100, ricorda, palo destra 4, e subito sinistra 1, subivio, secca, 4, e subito sinistra 1, subivio, secca, e vai, 50, rosso sinistra 3, apri, 3, apri, per destra 6, e vai, 50, e destra 3, meno, lunga, 6, centro, 3, meno, lunga, 6, centro, per ritardo a sinistra 2, corta, 2, corta, 70, sinistra 2, apri, 3, 2, apri, 3, e vai, 50, sacrifica destra 2, meno, per sinistra 2, più, apri, 2, più, apri, e attenzione, destra 5, lunga 2, tempi, per sinistra 4, e destra 6, 80, e il muro destra 5, meno, in sinistra 4, corta, e subito destra 2, ricorda, eccola la destra 2, 50, rosso sinistra 5, più, destra 3, meno, 2, tempi, 1, e 2, per destra 6, e il muro destra 2, lunga, per sinistra 3, apri, 5, e 80, addossati, e il muro sinistra 2, più, no, 2, più, no, deciso questo è cambiato, e vai, 50, destra 3, meno, vai, 3, meno, vai, per destra e sinistra, veloce, 70, e sinistra 5, meno, e vai, 30, Grazie